Ci sono luoghi dove l'eleganza e comfort, la salute e bellezza. Amare e volirsi bene. Il piacere non è mai stato così vicino. Elisir Terme Beauty Spa, la tua osi di benessere. Il Sorriso Resort apre la sua spa agli schitani. Per le prime 150 tessere, 25 ingressi a soli 329 euro. Infoline 081 90 72 27